Il mondo va Io aspetto qua Seduto immobile a pensare Se la città Tra freddo e cenere Da un prezzo alle vertigini Se è vero che chi corre Sì Buongiorno, sono Pascalina Io le faccio vedere che il mio Moisset è venuto dal città Ma il suo ruolo È un ruolo che non può essere scoperto E come questo bambino ha bisogno di essere scoperto E come questo bambino ha bisogno di essere scoperto Per favore Si lo posso regalare o donare il mio Moisset Perché? Per che può essere scoperto E io devo essere scoperto Perciò che si può andare E si necessite un cliente Per il suo santo Perciò un favore Perciò che mi lo regale Ciao Ciao, ciao Grazie a te, grazie a te. Se la città tra freddo e cenere...